La profondità del mare Quanto è bello sentirsi coccolato dal mare, quel mare che sa dare emozioni stupende, con le sue onde che ti accarezzano dolcemente, che ti fanno rilassare mentre sei sdraiato in spiaggia tra i bagnanti. Mare che fa innamorare le giovani coppiette, passeggiando lungo le sue rive, quasi conscio degli effetti che ha su di loro. Mare con i suoi silenzi, mare con i suoi suoni melodici, mare non curato dalle persone che senza scrupoli lo inquinano. Mare che a volte si ribella, creando paurose e gigantesche onde che si scagliano contro l'uomo che sta uccidendo se stesso.